Sì, potrebbe essere benissimo l'asso degli interrogatori, se uno cascava nella sua trappola naturalmente. Ciao ragno, le disse. Ciao mosca, rispose sorridendo. Questa mosca ha già tagliato la corda. Me l'aspettavo, Mr. Grady mi aveva già dato ampie informazioni su di te. Sono proprio contenta che tu non mi abbia deluso. Non sia mai detto. Ti dispiace spegnere quei lumi? Veramente mi piace guardarti. Vedrai di più nel quadro. I piaceri surrogati non mi interessano tanto, vieni qui per piacere. Vederla muoversi era come assistere a un balletto. Ogni movimento era fluido, genuinamente femminile, così volutamente provocante che più in là di tanto una donna non poteva comunque andare. Il gioco era finito, ma quella si insisteva a recitare. La seguì con le luci, quindi piegai in basso i bracci delle lampade in modo che potessimo vederci a vicenda, illuminati dalla luce riflessa, e quando incrociò il mio sguardo aspirò improvvisamente l'aria nei polmoni e restò come sospesa. Allora tu sei quello più in gamba di tutti. Cosa ti ha detto Martin Grady? Adesso penso che me l'abbia detto per mettermi in guardia. Con noncuranza prese una sedia dallo schienale diritto e ci si sedette accanto alla scrivania. Ma tu mi assumeresti? Dipende, come sta allora? Diavolo, le dissi sorridendo. Grady non mi aveva mai parlato di un lavoro del genere. Però si potrebbe pensare a aprire un ufficio apposta, disse scherzando. E non è il mio mestiere quello di capire tutto delle persone. O non è il mio mestiere quello di capire tutto delle persone? Sono un esperto. Secondo me faresti un ottimo lavoro. È vero che ho delle preferenze coi fiocchi. Certo, certo, ma con questi bei discorsi non arriveremo mai a sapere perché sei qua. Ti spiace dirmelo? Mi appoggiai allo schienale tirando un cassetto con un dito per appoggiarci sui piedi. Doug Hamilton aveva presentato dei rapporti sulle indagini svolte sul conto del personale. Questi rapporti sono passati per le tue mani. Sì, tutti. Ha fatto indagini sul passato dei candidati, sui loro precedenti datori di lavoro, sui loro soci, sulla loro situazione bancaria, insomma le solite cose di cui ci si informa quando non sono in ballo questioni di particolare importanza. A me aspettava l'ultima parola per quanto riguardava le capacità lavorative e la personalità. E quando erano in ballo delle questioni particolarmente importanti, se ne occupava direttamente Washington ed era Mr. Grady a prendere i contatti. Io mi occupo solo dei dipendenti ai livelli più bassi, ma anche per quei posti è necessario cercare persone qualificatissime. Credo che non sia necessario che ti tenga una conferenza sulla natura delle ricerche che vengono svolte qua. Certo, certo, posso dare un'occhiata all'archivio relativo all'inchiesta di Hamilton. Sì, però bisogna che io possa adoperare il mio telefono, disse tornando a sorridere. Spinsi l'apparecchio sull'orlo della scrivania e stette a osservare il movimento elastico e aggraziato del suo corpo mentre si piegava per prendere il ricevitore. Linda disse, per favore, portami tutte le cartelle della A20 che si trovano nella camera blindata. Chi altro ha avuto modo di vedere quei rapporti, Camille? Alzò la testa e con un sorrisetto disse, nessuno. Tiger, mi chiamo così, è il nome che mi ha dato il mio vecchio. Tiger. Un'altra coppia andava a Washington e se non c'erano obiezioni da parte loro e anch'io ero contenta. La persona poteva essere assunta. Per qualsiasi avanzamento però ci si basava sui risultati ottenuti presso di noi e non sulle esperienze o sulla mancanza di esperienza che uno aveva avuto in passato. Ci sono requisiti specifici dal punto di vista della sicurezza che riguardano tutti, dai fattorini ai tecnici.
e che vengono citati in tutti i moduli. In quella entrò la segretaria che depositò una cartella sulla scrivania e se ne andò. Alzai la cartella, la aprì e ne esaminai il contenuto. Era più spessa di quella che si trovava nell'archivio privato di Hamilton. Ma questo probabilmente si doveva al fatto che le copie per lui erano state scritte su velina, mentre quelle che avevo in mano erano moduli prestampati. Ogni pratica era numerata e il tutto riguardava 84 persone. A che periodo di tempo si riferisce questo materiale? Le chiesi. 3 anni. Questi sono tutti i rapporti inviati da Hamilton. Non si è rotto mica la schiena, vero? Beh, è vero. Come massa di lavoro non è un granché. Mr. Grady paga gli stipendi più alti in ogni settore della produzione e anche per quello che riguarda le condizioni di contorno tratta meglio di tutti. Per lui è un principio. Sì, lo so. I rapporti di Hamilton riguardano il pericolo dell'espansione. Se fai attenzione alle date osserverai che abbiamo raggiunto la punta massima nel numero dei dipendenti circa 4 mesi fa e che da allora siamo rimasti in una posizione statica perché avevamo completato i ruoli. Però bisogna dire che non possiamo mai prevedere quali e quanti saranno i posti di lavoro disponibili da noi in futuro. Può anche darsi che in un domani si renda necessaria un'ulteriore espansione. Stavo scorrendo le pratiche e guardando i nomi di persone di città, osservando i rapporti senza vedere nulla che mi richiamasse alla mente qualcosa di consueto. Hamilton ha mai portato un rapporto negativo. Generalmente circa 1 su 3 copie di questi rapporti venivano inviate a Washington in vista dell'eventualità che le persone in questione avessero presentato la loro candidatura per posti di particolare responsabilità. In genere si trattava di informazioni relative a precedenti penali o ad attività o associazioni sovversive. Quanti sono stati licenziati? Nessuno, molti sono stati trasferiti ad altri progetti dietro la richiesta di Mr. Grady e successivamente sostituiti. Ma il nostro sistema si è dimostrato adattissimo a scegliere dipendenti fidati sotto ogni punto di vista. Alzai lo sguardo su di lei e le indirizzai un sorriso. Certo, ci sono stati candidati scartati dopo che Hamilton li aveva approvati. Sì, qualcuno c'è stato, ma non li abbiamo presi solo perché non erano qualificati tecnicamente. Stavi pensando che forse qualcuno di loro avrebbe potuto covare una certa animosità nei confronti di Mr. Hamilton. Deposi la cartella e mi appoggiai allo schienale della sedia. In quel caso se la sarebbero presa con te, no? Hamilton li aveva passati per buoni e tu no. È vero, disse annuendo, scusate. Ma è poco probabile. Vedi, quelli ai quali mi riferisco erano tecnici addetti ai macchinari che si erano resi conto da soli di non avere la preparazione necessaria e che più o meno si erano spontaneamente ritirati. D'altra parte potevano facilmente trovare loro lavoro presso altre aziende che avevano esigenze minori delle nostre.